Buongiorno, ma cos'è sta pagliacciata? Sta pagliacciata adesso in Italia va di moda abbandonare X come segnale di ribellione. Ma di cosa? A parte che voglio dire, prendiamo Guerre Stellari come esempio, no? Una volta si tifava per il gruppo ribelle, ok? Tu guardavi Guerre Stellari e tifavi per Han Solo, per Luke Skywalker, di certo non per il male che era Darth Vader, perfetto. Adesso è tutto il contrario, non ho capito io, tutto il contrario. Fino a ieri la sinistra aveva come sostegno George Soros, miliardario pazzo, Bill Gates, nessuno l'ha votato e questo decideva per i vaccini, robe, destra e manca. Poi quella Klaus Schwab del World Economic Forum che voleva fare il grande reset, renderci tutti poveri ma felici. Cioè, quello andava bene adesso perché quello là si è messo insieme a Lumpa Lumpa Arancione, allora disastro. Mamma mia, che pagliaccio, ma poi che cazzo gliene frega lui di Piero Pelù o di quattro stronzi che...